E allo Spirito Santo Misteri del Rosso Primo mistero, l'agonia di Gesù del Gezzemani Preghiamo per i governanti Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Preghiamo per noi i nostri spiriti Come noi le diventano i nostri scrittori E non cittadini e le diventazioni Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria, piena di grazia Della tua misericordia Lodato sempre sia Il Santissimo amore di Gesù Su sempre e Maria Regina della pace Prega per noi Ave o Maria, piena di grazia Il secondo mistero doloroso La flagellazione di Gesù Preghiamo per il giorno Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo, così in terra La pazza è l'ora della nostra morte E benedetto il tuo regno E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù E non ci puoi dire che la sua prima E la sua mamma Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Adesso è l'ora della nostra morte Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Adesso è l'ora della nostra morte Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Adesso è l'ora della nostra morte Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Adesso è l'ora della nostra morte Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Adesso è l'ora della nostra morte Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi e per noi, adesso è l'ora della nostra morte, amico. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi, adesso è l'ora della nostra morte, amico. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi, adesso è l'ora della nostra morte, amico. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, amico. Gesù, perdona il nostro morto, presentoci dal fuoco dell'inferno, porto in cielo, e amico, specialmente nel tuo senso del tuo seno Gesù. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.